Oggi apriamo le due prime casette dell'acqua a Palma di Montechiaro, una è qui e una sarà posizionata in via Pietronenni e fra qualche giorno poi apriremo quella in piazza Aquilino. Per i primi 2 giorni, per il lancio dell'iniziativa, sarà possibile usufruire dell'acqua potabile, quindi per l'uso, per poterla bere. Assolutamente. E abbiamo anche la possibilità di averla non solo naturale ma anche frizzante, sarà gratuita per tutta la città, oggi e domani. Dopodiché ci sarà un costo che è molto contenuto, che è 5 centesimi al litro, e questo ci consentirà da un lato di rispettare l'ambiente perché non avremo l'utilizzo della plastica, dall'altro la possibilità anche di educare le nuove generazioni al rispetto da un lato dell'ambiente, dall'altro a una risorsa preziosa come quella dell'acqua. E come sapete stiamo vivendo dei momenti molto critici con una società così forte, però abbiamo deciso anche in questo momento così complesso di poter garantire l'acqua potabile ai nostri concittadini. Ringraziamo la Ecotec per questa meravigliosa iniziativa, è stato un parto abbastanza lungo, però quello che conta è aver raggiunto i risultati. Ho voluto con me in rappresentanza delle nuove generazioni un bambino, perché sono i bambini la cartina di tornasole del nostro agire. Dobbiamo agire sempre nell'interesse esclusivo dei bambini, ai quali dobbiamo consegnare un mondo migliore rispetto a quello che abbiamo ricevuto. Viva Ecotec, viva Palma di Montechiaro!